Sfida ad alta classifica anche a Benevento Verona, Fabrizio Cappella. Sì, se per il Verona il secondo posto in classifica è quasi l'obiettivo minimo di questa stagione, quantomeno inusuale è ritrovare nella stessa posizione anche la matricola Benevento. 4 punti in 2 partite. Campani e Veneti si affrontano oggi in un Vigorito che presenta un colpo d'occhio davvero da Serie A. Quasi 10.000 spettatori riempiono le gradinate giallorosse. Si gioca già da un minuto, 0-0 il risultato tra Benevento e Verona. Diamo subito dunque le formazioni delle due squadre. 4-2-3-1 per i padroni di casa con Cragno in porta. Intanto l'attacco proprio del Benevento sulla destra, linea a 4. Seguiamo un attimo il cross, il tentativo andato sul fondo da parte di Melara. Dicevo della difesa, Venuti, Padella, Lucioni e Lopez. I due mediani sono Cibsa e Buzzecoli, Ciciretti, Falco e Melara, i trequartisti a supporto di Ceravolo. Unica punta per il Verona, 4-3-3 con Nicolas tra i pali, Pisano, Bianchetti, Caracciolo e Sopraien in difesa, Romulo, Bessa e Fossati a metà campo, Luppi, Ganz e Siligardi in attacco. L'arbitro è la Penna di Roma. Si gioca da 1 minuto e 40 secondi, 0-0. A Benevento siamo al 10° minuto, il risultato è sempre di 0-0, ma dal 6° minuto del primo tempo il Verona è in 10 uomini per l'espulsione di Caracciolo, un fallo da ultimo uomo abbastanza netto su Caracciolo, su Ceravolo, che era andato via al difensore centrale del Verona su un disimpegno non eccellente da parte del Verona stesso. Faragò, il Novara in vantaggio, 7° minuto di gioco, Novara 1, Salernitana 0. Faragò. Sì, dicevamo di una decisione immediata da parte del direttore di gara, fallo da ultimo uomo abbastanza netto su Ceravolo, e dunque Caracciolo che dal 6° minuto lascia in 10 uomini un Verona che ora si risistema, diventa difensore centrale Pisano al posto dello stesso Caracciolo. Da segnalare che la prima conclusione in porta della partita era stata proprio del Verona con Bessa, un sinistro centrale bloccato senza difficoltà da Cragno. Si gioca da 10 minuti e 50 secondi, Benevento 0, Verona 0, la linea Frosinone. Caldo, è sempre nel periodo. Il vantaggio del Benevento al 37° minuto, un sinistro preciso dal limite dell'area alla sinistra del portiere Nicolas. Il gol è di Falco. Dunque 37 minuti, Benevento 1, Verona 0. A Benevento siamo a 41 minuti sul cronometro e come detto 4 minuti fa è cambiato il risultato. Benevento è passato in vantaggio con Falco dopo tanti tentativi, con azioni manovrate, con l'organizzazione di Baroni che non è però riuscito a portare a conclusioni pericolose. È arrivata l'azione personale di Falco che ha preso palla sulla destra, ha saltato un paio di difensori che provavano a chiudere la sua conclusione, poi arrivato all'altezza della lunetta ha trovato un sinistro molto preciso nell'angolo. Ancora il Benevento adesso in attacco con Ceravolo sulla destra, contrastato da Pisano, conquista calcio d'angolo. Verona che adesso dunque calcio di rigore per il Cittadella, più tardi per il tentativo di trasformazione. Ha il compito, dicevamo, il Verona di recuperare lo svantaggio con l'inferiorità numerica dal 6° minuto. Lo ricordiamo, la squadra allenata da Fabio Pecchia è in 10 uomini per l'espulsione di Caracciolo. Seguiamo questo tiro dalla bandierina prima di dare la linea a Frosinone. Si perde qualche secondo per l'intervento del direttore di gara che richiama a 6 giocatori. Dunque sul parziale di 1-0 per il Benevento sul Verona, la linea va a Frosinone. Benevento. A Benevento arriva ora in questo momento il secondo gol, lo mette a segno Ciciretti e siamo al 37° minuto, un errore difensivo del Verona. Dunque Benevento 2, Verona 0, linea Frosinone. E a Benevento, come raccontato, il risultato è cambiato. Ora siamo al 39°, il Benevento conduce per 2-0. Il gol è arrivato grazie a Ciciretti, ma grazie soprattutto a un disimpegno completamente sballato da parte di Fares, che ha lasciato il pallone in area di rigore. L'attaccante del Benevento non ha dovuto far altro che di piatto trovare il rasoterra per superare Nicolas per la seconda volta. 37° minuto, il minuto del raddoppio. Ora siamo quasi al 40°, dunque una situazione complicatissima per il Verona che come ribadito più volte ha giocato tutta la partita in 10 uomini, che ora deve affrontare questi ultimi 5 minuti e mezzo con 2 reti da recuperare. Ci aveva provato con grande intensità la squadra di Pecchia, poi naturalmente la stanchezza ha avuto la meglio, si sono creati spazi enormi per il Benevento che ha avuto tante possibilità di
di andare in contropiede. Questa l'ultima ha portato al raddoppio. Ora Benevento dunque a quota 7, di fatto unica inseguitrice del Cittadella capolista. Ora Sissé che potrebbe andare alla conclusione, viene chiuso, riesce però a liberarsi. Seguiamo ancora questa azione prima di dare la linea a Frosinone. Sissé si allarga, preferisce conquistare un fallo laterale. 40 minuti, Benevento 2 Verona 0. Frosinone. Galano molto buona la partita. Zennaro, finale a Benevento 2 Verona 0. A te.